5, 2, 1, vai in sinistra 6, 300, al cartello sinistra 5, 50, alla pianta attento tordantone destro, 100, destra 4, per sinistra 4, gira gira, rail, destra 5, lascia, in sinistra 5, vai, al cartello sinistra 4, gira, per destra 5, vai, 100, destra 5, al cartello sinistra 3, gira, per destra 5, sinistra 3, gira, per destra 5, apre, 50, al palo destra 5, gira, taglia, 50, alla casa sinistra 4, gira tanto, per destra 5, apre, 150, sinistra 6, per destra 6, 150, sinistra 6, scorre, 150, al rail, sinistra 4, gira, 300, le piante, attento, gira 3, destra 3, gira tanto, per destra 3, gira tanto, in sinistra 6, in sinistra 4, per destra 5, per sinistra 5, alla casa destra 4, in sinistra 5, lascia, 50, pianta, destra e sinistra 6, alla casa destra 5, per sinistra 4, gira, in destra 5, al cartello sinistra 4, gira, alla casa bianca, attento, destra 3, gira tanto, ripeto, destra 3, gira tanto, per sinistra 6, 150, attento, scicane, tra sinistra, scicane, sinistra, 150, alle piante, sinistra 6, sale, 100, destra 3, taglia, sale, 30, in sinistra 3, gira tanto, subito, sinistra 4, apre, alla casa, sinistra 4, destra 3, gira, a vista, destra 6, per sinistra 4, allo specchio, destra 4, gira, gira, tanto, attento, lunga, al cartello rovescio, destra 4, per sinistra 5, tieni corda, attento, gira, cartello, destra 3, gira, tanto, occhio, chiude, per sinistra 5, in sinistra 5, apre, scende, in sinistra 6, per sinistra 4, subito, sinistra 3, per sinistra 4, tieni corda, attento, alla casa, sinistra 3, gira, tanto, lunga, per sinistra 6, apre, destra 6, apre, alla chiesetta, sinistra 4, in destra 6, lunga, avrei l'attento, sinistra 4, per sinistra, destra 5, apre, 100, cespuglio, sinistra 4, in destra 4, per sinistra 4, gira, 150, sale, in sinistra 6, alla pianta, destra 4, gira, olio sulla curva, 30, sinistra 4, per sinistra 5, in destra, sinistra 4, alla pianta, sinistra 4, gira, per fine PS, destra 5, vai, scorre,